Bonjour à tous et bienvenue dans Échecs et Maths, la dernière avant la pause estivale, qui revient sur un des plus grands tournois de maths au monde, direction Bastia. L'ultimo campionato scolare dell'anno è quello che adunisce il più grande numero di scuole, quello di Ogismonte. Si svolge sotto un tendone nella piazza San Nicolò di Bastia, che accoglie durante 2 giorni 3.500 zideli venuti da tutta l'Alta Corsica, della regione Bastiaccia di sicuro, ma di no di Valagna, di Ugentru, di Uviumorbu e di Gabigorso. Ogni arbitro benevolente deve conoscere le regole, piglia in carica a ogni giro un scontro tra 2 classi, fa rispettare il silenzio e rende conto del risultato 1 a 1 per ogni scacchiere. Un lavoro di minuzia essenziale per gestire decine di migliaia di partite giocate. Per una tale manifestazione, il sostegno di sponsor, mairie e collettività è indispensabile. La prima giornata del campionato scolare è stata dominata dalle scuole bastiacce, ma di noi scuole d'Aleria. A fianco al suo campionato si disputava la tradizionale giostra europea di giovani. Le squadre monegasche, sarde, di Franche-Comté e di Corsica si affrontano in una fase di gruppo. La squadra di Corsica, con Marc-Andrea Maurizi, Julien Morison, Nabil Bouslimi, Baptiste Roux, Thomas Leccia e Apollo de la Terrière, è impressionante, composta di parecchi campioni di Francia e d'Europa ad asobrare i confronti. Si qualifica in finale, vincendo tutti i suoi match, ma di non senza perdere una sola partita. In finale ritrova la squadra di Monaco, che l'aveva battuto 2 volte largamente in fase di gruppo. Ma stavolta i monegaschi non hanno mica da smeritare, e partite sono strinte. Ma i risultati positivi sanno da infilare. Malgrado la prima disfatta ad un corso in questa competizione, la squadra si impone 5 a 1. La novità quest'anno è messa in piazza, in collaborazione con la Soggio Primura, di un attello di iniziazione a nozione elementare di soccorrenza. I scolari praticano i gesti di primi soccorsi sempre assai sconosciuti, che possono portanto salvare parecchie vite. Regardons une combinaison aussi belle que rare, jouée lors du tournoi de maîtres à Cergy-Pontoise. L'Ajaxien Albert Tomasi, multiple champion de France, a les noirs. Il va extraire le roi blanc pour l'attirer dans le camp noir et le mater. Cette tactique rare s'appelle l'extraction du roi. Regardez et admirez, c'est d'une grande beauté. Le roi blanc est dans sa forteresse. Il faut le faire sortir de là si on veut le mater. Alors, tout commence avec fou E6 en H3, échec au roi. Roi prend fou. Maintenant, un très joli coup d'Albert. Dame F1, échec au roi. Roi H4, le roi monte. On voit l'idée de la combinaison. Le roi blanc est attiré par la force dans le camp noir. Les pièces noires d'ailleurs y attendent le roi blanc de pied ferme. Échec au roi. Le roi bouge. Échec. Encore échec. Roi G5, seul coup. Pion F7 en F6, échec au roi. Le roi recule. Maintenant, échec et mat en 2 coups. Que jouez-vous avec les noirs? Pion G6 en G5, échec au roi, bien joué. Roi prend pion. Mat en 1 pour les noirs. Dame H3, échec et mat. Une grande puissance tactique et une très belle combinaison d'extraction d'Albert Tomasi. Bravo!